Braccio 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 Figlio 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 Bicicletta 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 Male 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 Animale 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 Interruttore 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 Tenere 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 Palestra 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 Mucca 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 Punto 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 Braccio Braccio Figlio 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 Bicicletta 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 Male Animale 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 tenere palestra palestra mucca mucca punto punto guidare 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 piada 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 piede piatto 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 coltello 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 prima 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 venire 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 libro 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 formica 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 probare provare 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 probare camicia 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 Guidare Guidare Piede Piede Piatto Piatto Coltello Coltello Prima Prima Venire Venire Libro Libro Formica Formica Provare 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 Camicia Camicia Stivali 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 Insegnante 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 fortuna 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 parlare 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 amaro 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 serpente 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 perdere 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 mano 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 pensare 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 conservare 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 stivali stivali insegnante insegnante fortuna parlare amaro serpente perdere perdere mano mano pensare pensare conservare conservare vendere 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 lavoro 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 invitare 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 leggere ancora ancora orologio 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 maiale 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 delfino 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 malato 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 cucinare cucinare vendere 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 lavoro lavoro invitare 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 leggere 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 ancora ancora ora orologio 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 maiale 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 delfino delfino Malato Malato Cucinare Cucinare Ziola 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 Borsa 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 Solo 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 Capra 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 Cura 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 borsa solo solo molto molto capra capra cura cura piangere piangere autunno autunno sangue sangue verde verde cravatta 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 marrone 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 aereo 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 sandwich program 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 ginocchio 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 cena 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 st stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi aereo chiedere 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 dente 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 Cravatta Cravatta Marrone Marrone Aereo Aereo Sandwich Sandwich Programma Programma Ginocchio Ginocchio Cena Cena Stare in piedi Stare in piedi Chiedere Chiedere Dente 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 Abiti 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 Godere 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 Presto. Lavaggio. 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 Grande. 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 Dito. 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 Sposare. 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 Capire. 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 Debole. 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 Lungo. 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 Abiti. Abiti. Godere. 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 Presto. Presto. Lavaggio. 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 Grande. Lungo. Vito. Gli. Dito. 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 capire capire debole debole lungo valle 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 guardia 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 calcio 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 magro rompere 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 leone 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 restare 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 nonna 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 infornare infornare valle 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 restare guardiam guardia guàrdia guàrdia guardia guardia calcio Calcio Magro Magro Rompere Rompere Leone Leone Inviare Inviare Restare Restare Nonna Nonna Infornare Infornare Dare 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 Vecchio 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 Alto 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 Viso. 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 Spalla. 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 Partire. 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 Fumo. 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 Forchetta. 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 Riempire. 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 Su. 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 Dare. Dare. Vecchio. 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 Alto. Viso. Yerfoli. Viso. Spalla. Spalla. Partire. partire fumo fumo forchetta forchetta riempire riempire su su acqua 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 righello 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 ciotola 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 genitori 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 gomito gomito gamito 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 tesoro bocca bocca verdura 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 pollo pollo orecchio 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 acqua righello ciotola genitori genitori gomito gomito tesoro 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 bocca bocca verdura verdura pollo pollo orecchio orecchio tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico bagnato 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 Passo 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 Aquilone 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 Sedersi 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 Dado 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 Naso Naso Dado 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 Vittoria Tempo meteorologico Tempo meteorologico Bagnato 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 Passo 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 Aquilone Aquilone Naentre Scri-tele Scri-tele Mesi dopo uso vittoria vittoria selvaggio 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 forte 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 zio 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 risposta chiamata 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 saltare saltare zanziara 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 Lode Posta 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 Scrivi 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 Selvaggio Selvaggio Forte Forte Zio Zio Risposta Risposta Chiamata Chiamata Saltare Saltare Zanziara Zanziara Lode Lode Posta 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 Scrivi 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 Lento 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 Maiale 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 Veloce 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 giù latte conoscere prima colazione prima colazione prima colazione costoso costoso aiuto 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 lento maiale maiale veloce veloce insegnare insegnare giù giù latte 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 conoscere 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 aiuto aiuto dolce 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 guarda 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 bollire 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 orgoglio orgoglio contanti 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 frisco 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 nonno mettere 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 spazzola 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 messaggio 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 DOLCE GUARDA GUARDA BOLLIRE ORGOLLO CONTANTI FRESCO NONNO METTERE SPAZZOLA SPAZZOLA MESSAGGIO MESSAGGIO GIOVANE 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 PALLAVOLO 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 GATTO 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 DIPINGERE MENZOGNA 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 MUSCOLO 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 VIVO Vivo Speranza Speranza Pagare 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 Volere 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 Giovane Giovane Pallavolo Pallavolo Gatto Gatto Dipingere Dipingere Menzogna Menzogna Muscolo Muscolo Vivo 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 Speranza Speranza Pagare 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 coraggioso assetato giardino giardino aspettare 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 indietro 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 sia sia zia foresta foresta pepe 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 triste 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 bella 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 coraggioso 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 assetato assetato giardino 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 aspettare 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 indietro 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 sia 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 tempi sottostante l'uomo sottostante terra Triste, bella, bella, amico, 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 pompiere, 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 grido, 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 imparare, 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 bere, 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 danza, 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 coniglio, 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 medico, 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 orso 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 amico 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 pompiere pompiere grido Grido Imparare Imparare Bere Bere Danza Danza Coniglio Coniglio Medico Medico Orso Orso Matita Matita Grazie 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 Morire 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 Arrabbiato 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 Buco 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 Pieno Pieno Immagine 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 Arretrato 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 Dire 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 Coppia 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 Cibo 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 Grazie Grazie Morire Morire Arrabbiato Buco Buco Pieno Immagine Immagine Arretrato Arretrato Dire Dire Coppia Coppia Cibo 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 Notare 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 A Buon A Buon Mercato A Buon Mercato Presto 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 collo collo ponte ponte madre madre pollice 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 sport gli sport gli sport chiaro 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 testare notare notare a buon mercato a buon mercato presto presto collo collo ponte ponte madre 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 pollice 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 gli sport gli sport chiaro chiaro acquistare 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 aula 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 parimento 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 elefante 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 calzini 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 forbici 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 Lezione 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 Vivere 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 Caccia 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 Arrivo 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 Presente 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 Aula Aula Pagmimento Pagmimento Elefante Elefante Calzini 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 Forbici Forbici Lezione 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 Vivere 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 Caccia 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 Presente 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 Basso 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 Capo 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 Colpire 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 Raccontare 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 TIRARE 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 PISELLO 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 VOLPE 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 BLU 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 BASSO BASSO TUTTI E DUE TUTTI E DUE TUTTI E DUE scusa colpire raccontare tirare tirare pisello pisello volpe volpe blu blu odiare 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 trasportare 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 mossa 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 asciutto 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 amore corpo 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 aquila aquila insieme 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 occhio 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 odiare odiare trasportare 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 mossa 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 asciutto asciutto amore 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 corpo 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 destra destra aquila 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 insieme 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 occhio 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 nipote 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 ventoso ventoso squalo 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 gonne gonne topo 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 piace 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 cavallo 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 ascolta gonne ascolta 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 gonne per cancellare gonne per cancellare per cancellare astuccio nipote ventoso squalo gonna gonna topo piace piace cavallo cavallo ascolta ascolta gomma per cancellare gomma per cancellare astuccio astuccio assente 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 figlia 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito preoccupazione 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 argento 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 povero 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 serratura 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 infermiera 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 bene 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 Fiore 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 Assente Assente Figlia Figlia Prendere in prestito Prendere in prestito Preoccupazione Preoccupazione Argento Argento Povero Povero Serratura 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 Infermiera Infermiera Bene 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 Fiore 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 Corto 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 Cont censor Martimo Mediterrally Marmo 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 uccidere uoavo uovo segreto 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 contare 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 dietro a dietro a prendere prendere nel penne pelle pelle corto corto marmellata marmellata uccidere uccidere uovo uovo segreto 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 contare contare dietro a dietro a dietro a prendere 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 nel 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 pelle pelle porta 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 colore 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 l studia spiacente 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 famiglia famiglia colla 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 il giro del giro il giro il giro il giro crescere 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 Gioia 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 Rendere Rendere Arrendere Porta Porta Colore Colore Studia Studia Spiacente Spiacente Famiglia Famiglia Colla Colla Il giro Il giro Crescere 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 Gioia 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 Rendere Rendere Grigio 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 Punto Semmina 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 Camminare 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 Mela Mela Volare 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 Nuvoloso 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 Pregare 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 Gamba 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 D D D D Grigio Grigio Punto Punto Semmina Semmina Camminare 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 Mela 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 Volare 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 Nuvoloso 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 Pregare Pregare Gamba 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 D D D Sopra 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 Pulito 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 Giacca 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 Trigione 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 Costa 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 Bisogno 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 Lieto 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 Riposo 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 Attraverso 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 sopra sopra taglio taglio pulito pulito giacca giacca trigione trigione costa costa bisogno bisogno lieto lieto riposo riposo attraverso attraverso mostrare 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 vedere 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 piccolo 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 scrivania cucina dito del piede dito del piede umano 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 trova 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 modificare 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 aspro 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 vedere piccolo piccolo scrivania scrivania cucina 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 dito del piede dito del piede dito del piede umano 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 trova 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 modificare modificare aspro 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 riso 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 enorme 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 gesso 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 piamba pantaloni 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 e romanzo e romanzo e romanzo Sporco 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Farfalla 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 Giro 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 Memoria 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 Riso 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 Enorme Enorme Gesso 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 Pantaloni Pantaloni Romanzo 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 Sporco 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 Il petto Il petto Il petto Farfalla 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 Giro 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 Memoria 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 Stomaco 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 Giro Giallo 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 Spingere. Passaggio. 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 Sedia. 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 Padre. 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 Osso. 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 Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Ridere. Abbaiare. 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 Stomaco. Stomaco. Giallo. Giallo. Spingere. Spingere. Passaggio. Passaggio. Sedia. Sedia. Padre. Padre. Osso. Osso. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Ridere. Ridere. Abbaiare. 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 Caldo. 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 Avere. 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 Fabbrica. Fabbrica. Fabrica. Fabbrica. Fabbrica. Caldo. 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 Affamato Ufficiale Ufficiale Adesso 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 Pranzo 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 Paura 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 Caldo Caldo Avere Avere Fabbrica Fabbrica Tecquino Tecquino Difficile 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 Affamato Affamato Ufficiale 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 Adesso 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 Pranzo Pranzo Paura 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 Sognare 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 Turno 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 Sofio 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 Pazzo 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 Contro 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 Rana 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 freddo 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 cantare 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 cane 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 sognare sognare turno turno soffio soffio appena appena pazzo pazzo contro contro rana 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 freddo freddo cantare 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 Dispessore Votazione Votazione Poliziotto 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 Patata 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 Pasto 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 Palcoscenico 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 Dormire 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 cappello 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 disegnare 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 indossare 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 dispessore dispessore votazione votazione poliziotto poliziotto patata patata pasto palcoscenico palcoscenico dormire dormire cappello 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 disegnare disegnare indossare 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 torre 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 seguire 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 scarpe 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 barbiere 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 pesce pesce bomba bomba hanatera hanatera dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata catturare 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 caramella caramella torre torre seguire seguire scarpe scarpe barbiere pesce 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 bomba bomba hanatera hanatera dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata catturare catturare caramella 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 raccogliere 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 esame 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 catturare tartaruga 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 nero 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 Nero. Tritare. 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 Viaggio. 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 Moneta. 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 Zucchero. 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 Raccogliere. Raccogliere. Visita. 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 Esame. Esame. Giocare. Giocare. Tartaruga. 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 Nero. Nero. Tritare. Tartare. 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 viaggio moneta zucchero mangiare mangiare friggere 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 correre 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 si friggere romestere ottenere partenziore pane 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 manzo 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 facile facile brutto brutto mangiare mangiare friggere friggere correre correre ottenere ottenere parte inferiore parte inferiore pane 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 manzo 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 facile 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 in giro brutto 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 pan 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 pan